E salve a tutti ragazzi e benvenuti a tutti quanti su questo nuovissimo video. Intanto vi volevo augurare una buona vigilia a tutti quanti. Spero che passerete questa giornata e comunque le giornate successive in compagnia dei vostri familiari, i vostri più cari e che insomma possano divertirvi per quello che possiamo visto che purtroppo siamo tutti quanti in zona rossa, quindi siamo tutti sulla stessa barca. Ma comunque, questo ragazzi è un video particolare perché oggi sono riuscita a raggiungere il Platino 1 in ben dieci giorni di gameplay. Ho giocato sia con degli amici che anche con persone randomiche tipo nelle duo insomma con riempimento. Sono molto soddisfatta di questo risultato e quando ovviamente ho un obiettivo cerco sempre di raggiungere al meglio. E quindi raga, GG nei commenti, GG per il Platino, io vi direi che ci sta tutto perché dieci giorni è veramente poco tempo per un ottimo traguardo. Vi faccio vedere anche qui direttamente nella lobby che i ranked sono Platino 1 divisione 3 quindi sì, ora ovviamente con un podio di allenamento riusciremo ad arrivare sempre più in alto puntando al diamante e poi puntando al champion. Quindi sì ragazzi, io vi ricordo che mi trovate live su Twitch tutti i giorni dalle 12 fino alle 9 di sera. Trovate i link del mio canale qui sotto in descrizione dove mi troverete a giocare sia a Fortnite che a Rocket League praticamente tutti i giorni. Vi ricordo anche di seguirmi su Instagram che trovate sempre il link qui sotto in descrizione e di iscrivervi al canale qui su YouTube, di attivare le notifiche. Io direi che solamente per il fatto che ho raggiunto il Platino in soli dieci giorni di allenamento e di gameplay direi di lasciare subito un bel pollice in in su anche perché come vedete anche la mia gattina dice ragazzi lasciate un like perché è importante. Guardatela, guardatela. Quanto è bellina, pucciocina. Diggielo, lascio un like. Detto ciò ragazzi, auguro una buona visione e andate a vedere adesso cosa ho combinato in queste partite in Platino. E' vinta questa? Eh, perché perdiamo noi? Non credo. Quindi vinciamo. Non siamo in negativo però, vedi di ranked. No, ma tanto vinciamo, ho detto. Cioè, questa è vinta. Ma lei si vede. Mamma mia, vuoi si. Questa è forte. Questa è forte. Paramelo. Va bene. Per gli italiani. Giorno. Ladro. E' tra mano di Roma. Eh, questa è tua, vedi. Questa è tua, eh. Quasi, quasi. Popi, popi. Non sono scarsi. No, beh, niente. Tu, eh, tu, eh, te la lascio, eh. E' su. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Tiro. Non ho tirato, mi so. Lo tampo. Ando avanti. Eh, mi spiace, ma sta, perché non sei andata? Eh, perché non sei andata. No, io ho fatto esplodere, avevo pieno risurdo. Vai, vai, vai. Eh, non è male, non è male, non è male. Non ho boost, però. Allora, abbiamo due tutti. Vai in. No. No. Mannaggia. Dovrebbe essere traverso. Dovrebbe essere traverso. Tolta. Non è scarso questo. Oh, oh, oh. Tua. Porca t***a, barca, mi sto c***o sotto. Sbagliato. A me era buona, l'ha riparata in volo addirittura. Sono assurdo. Meno male che stanno sbagliando un po', di verità. Stanno impegnando, ma... Tremano con le macchine, tremano. Ho teo robusti, eh? No, no, vai in, vai in, vai in questo. Poverini loro. Poverini loro. Poverini loro. Che hanno la tua telecronaca. Vai in, vai in. Sì, ma io sono male, sono male, senza curva, eh. Sto cercando, ma... Eh, ma no, frate, lo c***o. Eh, che devo fare? Pugnei a cercare il busto, ero andata a f***... Dovevi darmi una mano indietro. Ma non avevo busto! E pure io, ero senza busto. Voi come ne sono andato? Vabbè, tu dici sempre che quando non c'è busto non provo a prendere la palla, provo a prendere i busto. Cioè, prima rompì il c***o, poi cambia idea, ma... Sveglia veramente tua, eh. Guarda, pianeta il turbo così te lo lascio. Benissimo. Sei un uomo. Io l'ho tolta, io tolta. Sveglia tu, sveglia tu. Ma... Eh, la porcame mi fa capo, ma che vuoi? Tu vai di fretta, tu vai di fretta. Lo so, eh, lo so, che ci posso fa? Eh, vabbè, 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 vabbè. Vado di fretta. Che vuoi? Non è che gioco da due anni e mezzo come tutta sta gente? Nove giorni, nove f*** di giorni. Ma vivi che li abbiamo driblati, non c'era nessuno. Nove giorni, tre ore. Lo so, però mi viene l'ansio, ok? Serviva. I love Pakistan, I love. Non ho male che l'ho parata, però, eh. Io ho parato e lui ha segnato. Gioco di squadra. Tira. GG. Non erano scarsi, eh? Erano forti. Oh, comunque ho fatto più punti del platino 2 ed ero vicina al primo di loro che aveva 412 punti. Oh, GG chat. Bella partita. Wow. Non è male il nostro partner. Non è male il nostro partner. Tra, tra, tra. Bravo, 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 bravo. Bel boost. Perfetto, giro. Wow, che bel colpo. Eh, ritmo. Let's go. Tutto tua, fradamo. Porca puttura. Dai, ma che cazzo di rimbalzo mi ha fatto sta palla? Non ho boost frato, ma ora ce l'ho. Dai, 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 dai. Bravo, bravo, bravo. Tra faranno sicuro. Mi do boost. Ha ammissato miseramente il mio partner, ma non fa niente. All ok, my friend. Mi ha fottuto. Il mio amico ha fackato la difesa. Peccato, potevo, potevo toccarlo la palla. Mannaggia. Eh, ce l'avevo provato. Va bene, nice try. Mannaggia no. Più o meno, oddio. Devo tirarla meglio indubbiamente, eh. Difendi. Bravo, bravo. Via, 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 via. Adesso che ho, brade. Ok. Tua. Va bene, mi dissocio, fratamo. La prende lui sicuro. Dai, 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 dai. Dai, fratamo. No, no, dai. Adesso dopo di lui. Gliel'avevo messa perfetta. Gliel'avevo messa. Mi ha deluso. Eh, vabbè. Porca boia. Presa. In difesa. Va bene, vai, fratamo. Tiro io. Vado a prendere il boost qua alla sinistra. Sei in difesa, difendi tu, vero? Mi fido, eh. Mi fido di te, zio, eh. Sio, allora, ok che io non ho parato e va bene, la madonna. Però, che par... Vai. Marca boia, quando va veloce così mi dà fastidio. Ok. Bravo. Tira. Ho fatto un tocco che manco i minili di quattro anni dovrebbero. Come on, partner. La lacex. Dai, dai, dai. Il mio partner è messa. Vai, vai. Infila là dentro. Vabbè. Questo è solamente una cosa che sta a infilare. Le dita nel naso. Mannaggia, buco. Clementari. Vai. Ciuccia. Anche se non ce l'ho. Non ho boost, fratamo. Partner. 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 Non ho boost. Dov'è il mio partner? Dov'è il mio partner? Dov'è il mio partner? Difenderai, vero? Sì che sei bravo. Bravissimo, amore mio. Difendi di nuovo? Sì che difendi, dai. You are the fucking best. Cesta di nuovo. Devo prendere il boost? Bravissimo. Via, via, via. Dai che porta fi. La cesta di nuovo. Dai, dai. Devo vincerla, devo vincerla, devo vincerla. Guoto. Ragazzi, ti giuro lo sto studando. La para sicuro perché non può essere così dog shit. Attenzione. Il mio compagno tira. Boost. Let's go. Let's go. GG, bella partita. Ho fatto un sacco di gols, ok? Mi sa che non ho fatti tre. Sì, non ho fatti tre. Tre gol and one ass. Grazie. Grazie.